Sono a Bergamo, come potete forse vedere da quello che ho attorno, perdonate l'inquadratura, e sono qui a Bergamo perché sono, tra virgolette, reduce dalla presentazione del libro di Guerino Brozzoni, Asgargetting Dolme Bergamasca. L'ho fatta ieri alla biblioteca Tiraboschi, qua vicino, tra l'altro se passate per Bergamo passateci, è veramente una bella biblioteca, e ho tenuto un laboratorio wikimediano. Prima di tutto devo dire che una persona mi ha riconosciuto come quello di Lingue d'Italia. Se mi stai seguendo ti saluto, lascia qua un commento. E niente, volevo un po' condividere con voi le mie impressioni di questo evento, di questo libro soprattutto. Non so se riuscirò a completare questo video a Bergamo, lo spero, però adesso vediamo e vi racconto un po'. Di Guerino è veramente un bel libro, veramente interessante, veramente di qualità, è un lavorone. Lui ha iniziato negli anni 60 a raccogliere su post-it e simili delle testimonianze del suo dialetto, delle parole, delle frasi, delle tecniche magari tradizionali utilizzate in quella zona, ma anche degli elementi enciclopedici, dei proverbi, cose così, ed è stato poi convinto a finalmente pubblicarli in un libro che è appunto Asgargetting Dolme Bergamasca. Io non ho dubbi, considerato la grandezza e la consistenza dell'opera, che Guerino in futuro verrà ricordato quasi come un grande del bergamasco. Potrebbe essere ricordato al pari di Tiraboschi, per esempio, perché veramente è un'opera magna. Qui sotto vi lascio un link per acquistarla, non è né sponsorizzato né nulla, ma veramente è un'opera che penso chiunque si voglia occupare di studi, diciamo, della bergamasca in generale, del lombardo, dovrebbe avere. Fatevela regalare, compratela, fate qualcosa, trovate il modo di avercela, perché veramente una qualità del genere al giorno d'oggi non si trova. E le cose, diciamo, rivoluzionarie della sua opera secondo me sono due. La prima è il fatto che lui parli del suo bergamasco, non c'è la pretesa normativa, non c'è come fanno alcuni che scrivono il dizionario, questo è il modo corretto di scrivere, o comunque magari non lo dicono ma tutti gli vanno dietro in questo senso, cosa che a Milano è normalissima. Lui dice il suo bergamasco, un bergamasco interessante, un bergamasco veramente bello da guardare, ma soprattutto un bergamasco che, non essendo proprio il bergamasco cittadino, standardizzato e tutto, mostra molta della varietà geografica e storica del bergamasco. Ci sono forme bergamasche che magari oggi in città sono perse, che assomigliano più a quelle che noi abbiamo magari a occidente. Si vedono anche alcune forme magari dove la V viene conservata, quando di solito non c'è in bergamasco. Quando sono le sonte, che sono delle aggiunte enciclopediche al termine di ogni lettera, che trattano alcuni temi che possono essere etnografici, tradizionali, ingegneristici. Si passa magari da temi anche quasi filosofici, spirituali, come la morte, a temi di storia, bella o brutta, dal catechismo che facevano all'epoca al fatto che mangiavano i gatti. A voi giudicare se l'ultimo è un bene o un male, ovviamente, non voglio giudicare io. E questo è un lavoro che a me è sembrato molto wikipediano in un certo senso, raccogliere tante informazioni, tante fonti e poi compilarle in un unico volume al servizio degli altri, così che possono costruire il proprio. Guerino, che ho avuto il piacere di conoscere ieri, è un amabile signore, un nonnino direi, in senso proprio veramente affettuoso. Purtroppo non è molto parlereccio, non ho avuto occasione di parlarci molto, ma ho apprezzato veramente la sua opera. E quello che mi piace di lui è che lui già oggi mette la cosa in un'ottica temporale, la tradizione che va mantenuta, ma bisogna anche costruirci sopra. E questo è quello che secondo me possiamo fare noi giovani, quello che ho proposto nel laboratorio. Io spero che tra 50 e 60 anni ci sarà qualcuno, prima di tutto spero di arrivare tra 50 e 60 anni con la lucidità mentale di Guerino, perché potrei anche non arrivarci proprio, arrivarci completamente rimbambito. Ma appunto spero di arrivare tra 50 e 60 anni a vedere alla Tiraboschi o alla Sormani, un'altra biblioteca lombarda, qualcuno che ha scritto un libro sul suo milanese, il suo bergamasco, sul suo lombardo, che includa anche i termini che sono stati creati dalla comunità di giovani che stanno provando a salvare questa lingua. Sempre a Bergamo in stazione. La presentazione è stata, diciamo, preceduta ovviamente dai saluti istituzionali della biblioteca, ed è stata introdotta in larga parte da Rosella, una guida turistica di Bergamo, amica di Guerino, nonché, a quanto ho capito, ha fatto la revisione iniziale del libro. Guerino, come vi dicevo, è molto timido, quindi ha parlato poco, ma tutto quello che ha detto è stato significativo. La gran parte della presentazione l'ha fatta Rosella, ma questo secondo me è un libro che alla fine si presenta veramente da solo. È talmente bello, talmente fatto bene, talmente traspira, diciamo, l'anima di Guerino e della sua visione della lingua, perché alla fine ogni dizionario non è il Vangelo della lingua, non viene accolto dal popolo festante che lo bacia e viene portato da chi lo legge con la casula. È una visione, una fetta della lingua per come viene vista
da una persona in base al suo status sociale, al suo status economico, al suo status personale, a tante altre cose. E poi dopo questa presentazione c'è stato il mio laboratorio. Poi le slide magari ve le carico su Wikimedia Commons, tanto tutto open source quello che ho usato, più licenza libera il materiale. E in sostanza quello di cui ho parlato è la bellezza di questo dizionario, perché ho partecipato anche all'introduzione, d'altronde l'avevo già fatto a Milano, con un estremo piacere. Ho presentato un po' i progetti wiki in lombardo, ho fatto vedere un po' anche qualcosa di quello che c'è il Vangelo, ad esempio, di Matteo, quello tradotto in bergamasco da Basino Locatelli, dove è stato interessante per chi studia sicuramente la lingua vedere il passato remoto. Quella è una cosa molto interessante, un giorno faremo un video sul passato remoto nel nord Italia, ve lo assicuro. In ogni caso quello anche che ho fatto vedere, che è sicuramente interessante, se riesco vi metto la foto nel video, se non riesco ve la metto in descrizione, è stato far vedere anche gli esempi di grafia, perché noi avevamo delle persone che venivano dal Ducato di Piazza Pontida. Io ho fatto vedere proprio l'evoluzione storica, prendendo degli esempi reali, le rime bortoliniane come pubblicate da Belotti, da Ruggeri, e come poi le altre scritte di Tiraboschi, facendo vedere che Ruggeri usava una grafia simil milanese, mentre invece Tiraboschi le ha fondamentalmente ritrascritte. Questo non l'ho fatto perché devo farvi vedere che siete cattivi e non usate la grafia classica, per quanto sì, chi non usa la grafia classica è come un cavallo, una persona orribile. Il potenziale di Wikisource nello studio della lingua e della sua storia, perché se uno può tracciare come si è evoluta la lingua, può scoprire delle cose molto interessanti, tipo che la grafia è nata in un determinato momento, non c'è sempre stata, prima si scriveva in un modo diverso, e questo è utile dal punto di vista di storia della lingua. Se si vuole studiare seriamente un idioma, bisogna comunque sapere anche la sua storia. Come vedete ora sono assolutamente a Bergamo, 100% a Bergamo. No, scherzi a parte sull'effetto di OBS. Dopo aver mostrato questa questione di storia della lingua, ho parlato un po' del Wikizionario, brevemente perché è un progetto davvero tecnico, sia quello in italiano sia quello in lombardo. Se lo presenti come prima cosa a una persona si spaventa, è molto difficile. Abbiamo poi proposto il laboratorio e siamo partiti. Purtroppo devo dire che il tempo era poco e l'età media alta, quindi non c'è stata tanta opportunità di fare laboratorio. Ma quello che uno fa in questi eventi spesso è raccogliere contatti e sono stati molto preziosi. Tutte le persone che erano in età, diciamo, da editare su Wikipedia sono venute, gli ho dato il bigliettino da visita, loro mi hanno dato il loro, e c'è stato comunque un certo interesse. Ovviamente, prevedibilmente, c'è stata della contestazione da un paio di persone, ovviamente gentile, sul fatto dell'idea di lingua lombarda, perché il milanese e il bergamasco sono diversi, ma anche il bergamasco cambia da valle a valle, non lo metto in dubbio, ma il problema è quanto. Le lingue notoriamente cambiano da persona a persona, e da momento della persona al momento della persona, in base ad esempio a con chi si parla e tante altre cose. Il punto è che sempre fanno parte della stessa lingua, e questo è il caso del bergamasco. Mi sorprende addirittura che sia stato detto dopo che io ho detto esplicitamente che moltissime delle parole che io come milanese voglio salvare, che voglio che non vengano sorpassati da italianismi pigri, brutti. Comunque, l'ho detto, e comunque qualcuno però è diverso e cose del genere. Poi per poca roba, a volte poi è diverso perché loro hanno la vocale chiusa, noi quella aperta, veramente poca roba. È una logica questa che purtroppo porta alla morte delle lingue, perché ti concentri su queste piccolezze, sull'1-2% che differenzia invece che sul 98% che unisce, e non riesce a fare fronte comune. Alla fine l'italiano, e chi per ignoranza o malafede pensa che i dialetti debbano scomparire, alla fine gliela dai vinta. Mi è stata fatta una domanda molto interessante da una persona, a cui risponderò in un prossimo video, ossia come si differenziano lingua e dialetto. Devo dire che ho risposto probabilmente in modo così, diciamo, esteso, che poi anche gli altri interpellati non hanno continuato a rispondere, ho risposto solo io, e il mio ragionamento è stato apprezzato da altre persone. Qualcuno è venuto a dire che secondo lui invece non è tanto il lombardo ma il gallo italico. È una visione secondo me rispettabile, nel senso che tutto sommato non c'è una linea fissa da seguire sul tema. Non esiste un'equazione che metti dei dialetti e ti dici sì, sono la stessa lingua o non sono la stessa lingua.
Il Gallo Italico secondo me è un po' troppo grosso per essere classificato in un unico modo, però ovviamente il bergamasco e il milanese, come sono lombardi, sono gallo italici. Ho particolarmente apprezzato l'intervento di un signore che è stato praticamente in conclusione, che ha detto che tutti questi discorsi non servono a nulla perché nel momento in cui loro, i nipotini, vanno a casa e loro gli parlano in italiano, tutte le cose che fanno le fanno in italiano e questi eventi noi li facciamo in italiano, non ha senso quasi discutere. Che senso ha dire una lingua, un dialetto, sono più lingue, sono più dialetti, quando non le porti avanti? E questo signore ha assolutamente ragione. Mi spiace non essere riuscito a prendere contatti, però devo dargli assolutamente ragione. Questo è un dato di fatto. Ed è anche un avviso alle varie associazioni, personalità. Non importa se siete d'accordo con le altre, non importa se magari voi siete quelli che vogliono tutelare la lingua bergamasca e loro vogliono tutelare la lingua lombarda. Non importa se voi usate la grafia fonetica, che tra l'altro è origine di tanti inganni, ma ne parleremo anche questo in un altro video, e loro usano la grafia, quella polinomica. L'importante è fare cose in lingua, parlare in lingua e farlo il più spesso possibile. Il resto è secondario. E poco importa la parte scritta di classificazione, perché quando parli, l'importante è capirsi. Io ho presentato delle cose in milanese, ad esempio una citazione in cui si diceva Pröma a Milano, nel Varò milanese, precisamente nel Presian, e l'hanno capita tutti. Chi ha parlato in bergamasco l'ho capito benissimo. Non importa tanto se diciamo è un'unica lingua gallo-italica, è un'unica lingua lombarda, sono due lingue lombarde. È di poco conto, l'importante è fare e parlare. Diciamocelo chiaramente. Ed è questo secondo me è veramente l'unico difetto di questa presentazione. Guerino è stato perfetto. Io il mio l'ho fatto, quelli che erano presenti mi hanno detto che era andata bene, che hanno apprezzato quello che ho detto. Chi ha contestato l'idea di lingua lombarda l'ha fatto partendo da motivazioni che magari sono sbagliate, ma motivando la propria posizione. Il problema era l'età media, perché i madrelingua come Guerino sono preziosissimi, perché loro ci danno una testimonianza del loro dialetto. Come già dicevo, la cosa veramente bella di Asgarjet in dol me bergamask ale quel me. Guerino propone la sua visione del bergamasco, che non è neanche il bergamasco urbano, tra l'altro, di media, il bergamasco della sua valle. Non stai dicendo tutti i bergamaschi parlano così e devono parlare così. Quello è il suo bergamasco. Ed è una testimonianza preziosa come sono preziose tutte le altre testimonianze di bergamasco. Ma noi, giovani, su questa testimonianza dobbiamo costruire. Purtroppo, come ha fatto mea colpa il Signore, gli anziani non ce l'hanno parlato, non è una colpa nostra, ma dobbiamo riprenderlo in mano. Io il prossimo evento a Bergamo lo vorrei vedere pieno di giovani interessati alla tematica della lingua, che magari non la parlano, che magari sanno 2 o 3 parole, magari sanno il proverbio che gli ha raccontato la nonna, ma sarebbe bellissimo avere un popolo più giovane, avere gli anziani che danno la propria testimonianza, gli anziani che ci dicono com'è la lingua oggi e che ce l'affidano per portarla avanti. Come già dicevo prima, io vorrei tanto vedere tra 50 e 60 anni un altro Asgarjet in dolme bergamasco che viene presentato alla Tiraboschi. Preferirei Asgarjet in dolme lombard, però mi andrebbe bene anche Asgarjet in dolme bergamasco bis. Noi giovani dobbiamo accogliere questi appelli, perché i madrelingua esperti, quelli che veramente parlavano solo in dialetto, stanno scomparendo. Abbiamo tante persone che parlano italiano e lingua locale, ma questo porta quasi sempre a una varietà molto italianizzata. Veramente volumi come quelli di Guerino sono preziosi per ricostituire la lingua in futuro nel modo migliore possibile. Ma senza l'impegno dei giovani, senza che i giovani si mettano, iniziano a imparare, a parlare, a fare eventi, a partecipare a eventi, quello che è questo lavoro è quasi tempo perso. Nel senso, rimarrà su uno scaffale, tra cui tra 50-100 anni qualcuno potrà aprire e dirà: ah, a Bergamo parlavano così, ah, a Bergamo facevano questo. Ma noi cosa vogliamo? Noi vogliamo che a Bergamo si parli così tra 50 anni, non che si parlava, che si parli, che i giovani parlino la loro lingua e che la mantengano in vita. Coincidenzialmente, uno dei wikipediani che era venuto aveva portato una copia del Giopì, che è il giornale del Ducato di Piazza Pontida, in cui c'era in testa una citazione di Papa Giovanni XXIII. Cos'è la tradizione? È il progresso che è stato fatto ieri, come il progresso che noi dobbiamo fare oggi costituirà la tradizione di domani.
Ecco, io con questa citazione voglio concludere, perché è perfetta. Beh, quello che ci ha dato Guerino è fondamentalmente il progresso che è stato fatto ieri. È la tradizione del bergamasco. È il progresso che noi facciamo oggi che può creare la nuova tradizione. Sta a noi scegliere, vogliamo fare qualcosa per questo bergamasco e farlo su documenti radicati bene come quello di Guerino, che tra l'altro adesso dirò una bestemmia in conclusione, ma per certi versi è un lavoro fatto meglio di quello di Tiraboschi. Tiraboschi era molto approssimativo su certe cose, e lo ammette qualsiasi grammatica bergamasca. Però appunto vogliamo che il progresso di oggi sia un progresso verso mantenere questa lingua, mantenere tutta la tradizione legata ad essa, mantenere tutti i benefici del bilinguismo, o vogliamo che sia un progresso pigro, che abbandoni tutta questa cultura, la lasci morire, la lasci su un libro che ogni tanto qualcuno aprirà in biblioteca. Secondo me rinunciare a più di 1000 anni di storia è veramente una cosa pessima. E per quanto sicuramente ci siano tante colpe precedenti, ci siano tante colpe nelle pubbliche istituzioni, nella scuola, nei nostri nonni e genitori, le opportunità adesso noi le abbiamo, perché è tutto ben documentato. Sta a noi dire noi vogliamo tutelare questa lingua e vogliamo farlo come ci dicono i pianificatori linguistici, quindi con una possibilità di successo molto elevata, o vogliamo tutelarla in modo folcloristico facendo la sfilata e l'evento, la polentata, dove alla fine però si parla sempre in italiano, o vogliamo lasciarla morire? La mia opzione la conoscete. In ogni caso, io vi ringrazio per aver visto questo video. Se siete venuti a Bergamo ad ascoltarmi, vi saluto di nuovo. Se volete acquistare il libro Asgargetti in Dolme Bergamasque, vi lascio il link dell'editore in descrizione. Vi lascio anche un articolo, non so se verrà pubblicato entro la pubblicazione del video, che ho scritto sul tema. Se volete supportare il canale potete tranquillamente mettere un mi piace, iscrivervi, o se volete farlo in un modo un po' più sostanzioso per permettervi anche di migliorare la qualità video, potete vedere in descrizione i modi per farlo. Vi saluto e vi ringrazio ancora.